Nel racconto dell'Italia del vino, oggi al Viniteri parliamo con un'azienda siciliana che arriva da dove? Da Milo, Quindi contrada siamo Salice praticamente sull'Etna. sull'Etna versante est-sud-est. In pratica la nostra esposizione è verso est, quindi il mare. Prendiamo tutta l'aria marina che ci arriva direttamente dal mare, siamo a 700 metri di quota, e i venti che vengono da nord e Terra da sud. straordinaria baciata dal sole ma anche accarezzata da un vento che rende particolare il vino prodotto in Sicilia. Esatto, esattamente. Noi come vigneto abbiamo impiantato il Nerello Mascalese, il Carricante, abbiamo del Catarratto e del Nerello Cappuccio, da cui nascono tutti i nostri vini. In etichetta abbiamo 5 etichette noi, abbiamo un Etna Bianco Superiore che è il nostro fiore all'occhiello di Milo, perché appunto il terroir ci consente di fare un vino con una gradazione alcolica di 1 grado superiore rispetto agli altri Etna DOC, e quindi possiamo chiamarlo Etna La Bianco Superiore. tipicità del vino che viene prodotto proprio sull'Etna, qual è? Beh, intanto è la novità. La novità del momento è l'Etna sta esplodendo adesso come diciamo è nella bocca di tutti. Produciamo dei vini di grande qualità, e questa qualità ce lo mettiamo col cuore, con l'impegno, tutti i giorni, nei vigneti, facendo gruppo e quindi cercando di comunicare e elevando i nostri vini continuamente. Bene, qual è il vino che consiglieresti per un assaggio? Qual è? In questo momento vi consiglierei il rosato. Il nostro rosato è un rosato del 2021, il nostro primo rosato prodotto casualmente, perché noi dal 2019 vendemmiamo per fare lo spumante. Nel 2021 abbiamo saltato la vendemmia dello spumante e abbiamo prodotto con quelle uve il rosato, che è uscito una chicca, un qualcosa di speciale, con dei profumi incredibili, si riconosce subito la pera, la mela, l'albicocca, mi sono innamorato di questo. Un'esplosione di profumi che arrivano appunto da un mondo fruttato, Esattamente. davvero ideale. Grazie e ovviamente buona continuazione con il Viniteri, torniamo tra poco, fermi lì.